Ok, manca Mech Mech non mi deve udere Sono dentro? Sì! Sì! Sono dentro! Sì! Ma sono dentro! Ma non voglio lui! Tricky Towers e Tetris con la fisica? Eh, sì, più o meno sì, direi di sì Ma io non volevo lui! Uff, vedo Eh, siete tutti uguali Infogioco La facca PING PING Che si fa? Ok, io sono questo Sbagliato Qual è il tasto per giocare? Come si fa a lanciare la magia? Ah, merda! Eh, sono già partito malissimo Abbiamo magie? Dopo sì Sì, poi dopo sì Merda, ciao! Ho sbagliato Io... Ok, non sapevo il tasto per... Per poggiare È stato un po' un problema Però forse a spintoni Si è sul tasto per appoggiare No! Per appoggiarglielo Niente, no Io mi sono imputtanata all'inizio, è finita Che senso? Eh, non riesco a costruire più niente Perché all'inizio... Cosa fa? Ho delle magie Come le uso? Non ne ho idea No, io ho scappellato fortissimo Mi spiace Non riesco a parlare Nooo! Nooo! Splash Io credo di avere una magia adesso Nooo! Ok Come si usa? Adesso... Adesso... Vi ricaghiamo, eh! È un momento in cui dobbiamo cercare di capire come cazzo funziona in tutto e poi... È un tasto tipo B Prova B No, te ne dà due Tu devi scegliere quale... Nooo! Nooo! Vaffagore! C'è il momento in cui piace il caos e basta Vivi solo per continuare nella maniera più caotica possibile Si sta caprizzando come mai? A me lo chiedi A me lo chiedi Nori che ingegnere dovrebbe fotterci fuori Sì, infatti C'è dovrebbe proprio... Ah sì, perché ingegneria... Cosa avete fatto? Grazie Grazie Gentilissime Ciao! Non volevo... Credevano fatto io per sbaglio? Sì Ma non so come... Come... Cosa cazzo hai schiacciato per far con la magia? Mi è arrivata la magia ho scelto quella col libro e ha fatto quello Siccome l'hai scelta Ti dice B o Y? E devi usare una delle due A me non dice B o Y Eh sì Sì Ogni magia ha il suo tastino No! Adesso sì Sto usando mouse e tastiera Sto usando mouse e tastiera Ah no, mouse e tastiera allora non lo so Nooo, ho sbagliato tutto Ma allora lo riuso Oddio Che cosa sta? C'è un figlio di... Un po' di cazzi li succhiate eh Nooo, ciao Ciao Torre, ciao Ciao Torre Ma quanti belli la magia Ma c'è un figlio Ok le ho usate... Ma c'è un figlio di culo maledetti Nooo Nooo Questa non mi serve Fa culo, posso tirarlo giù fortissimo in acqua Ok, se posso farlo Ho fatto una cazzata Cosa avete fatto con i cactus? Che cazzo avete fatto? Nooo Non l'ho solo fatto io ma non chiedetemi Nooo Ho provato a fare il figo, non ci sono riuscito Nooo, ho fatto un disastro Succhia? Ho fatto un disastro Punta Punta È storta No dai, cioè È storta Cosa vuoi? Drittissima Ma non ci credo È caduta È caduta È caduta È caduta È caduta Succhiatemi la minchia Ciao Grazie Grazie, grazie È un piacere, tutto mio Spettacolo Spravvivenza normale 66 Qui mi sa che non dobbiamo lasciarne cadere ragazzi Bisogna far... metterli tutti a 66 66 Trentini Inventarono tutti a 66 Non era così ma Figlieggiando Figlieggiando? Sì sì anche Trombando come dei ricci proprio funestri Ah ricceggiando allora Ricceggiando Non confondetemi l'anima Tipo hai tre cuori Se ne fai cadere tre muori Ah Male Oh guarda che bellezza Di Cimurro Di? Cimurro Cimurro Sono fattuto vero? Cosa ho fatto? Oh yes Ho spaziato come i pazzi Ho spaziato come i pazzi Come i pazzi Quelli di Milano Ho smaronato Ho smaronato Eh di Firenze madonna Come i pazzi Anche così In culo a mamma Stai con i pazzi Stai con i pazzi Stai con i pazzi Stai con i pazzi No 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 Grazie HBZ Mi state portando Mi hai guardato via Noo Pezzu di me Noo Me l'ha buttato in acqua Sì anche a me Figlio della merda E' caos E' caos ragazzi Chi è la troia che mi ha Noo ho perso Qua è caos pure ragazzi Sto imbracciando Noo ciao Oddio è questo? Oh vabbè questo ci sta Ok Non sono arrivato a 30 Noo Sta andando troppo veloce Sta andando troppo veloce Noo ciao Troppo veloce Troppo veloce Ciao Ho vinto Stava cadendo tutto Stava cadendo eh Però mi è arrivato a 37 Come funziona adesso? E' in teoria Boh Ho vinto io Perché? Sì quello sì Però ti ho segnato così Io ne ho fatti i 37 Ah bisogna andare lenti E' vaffanculo E' resistenza e basta Ne frega un cazzo di quanto ne metto No il primo quello che rimane vince Eh sì Però Cosa vuol dire? Questo penso sia tipo Il primo ad arrivare ha vinto Il primo ad arrivare No e chi ne mette? Il primo ad arrivare in primo ha vinto Oh no è il contrario forse Di cazzo è il contrario mi sa Due Uno Cosa è successo? A me lo chiedi? Ma è il primo che arriva ha vinto O poi l'ultimo che arriva ha vinto? Eh io non lo so No secondo me Devi metterla Ragazzi dovete metterla il più possibile Se cade un pezzo Si se cade un pezzo Hai finito? No ma io ho superato Non è che è finito Si alza la La piattaforma Ah L'ho superata e non mi fa fare più nulla E non devi superarla Devi metterla il più possibile senza superarla Ok Si Ah Ho sbagliato Merda Non poteva dar meglio Quindi come fai Ah Li puoi buttare giù e non No no si alza No sale Eh cosa serve il cosino della pirata Cosino Ti fissa Ah ho capito Wow Ok bisogna farne Metterne il più possibile in questo I win No pari Io e Z pari Dici? Io ho fatto tutto primo E siamo pari Supplementari Eh beh perché sono tre punti per chi arriva prima O tre punti per chi arriva secondo Sono arrivato sempre secondo Perché tutti? Beh succhiate le palle Ma io e Z siamo arrivati i supplementari Che cazzo volete voi? Scemo di me Ma chi cazzo siete voi? E questo? Me lo metto su per la nasella direi Vaffanculo vai in acqua Ok È quadrato È anche scomodo Per mettere una nasella Eh Ma se lo infili in acqua ti da qualche mano? No in questo caso no Perché bisogna arrivare Eh tipo bisogna arrivare al traguardo Facendo solo cazzate Attà Ma io ne scelgo a caso Ma attà Attacco di punta Avete finito di portarmi sulla roba? Maledetti voi Il figlio di una cazzo Va bene Va bene sì Al culo Non so cosa ho fatto con la mia magia Perché? Va bene Io uso le magie sbagliate Dobbiamo ancora studiare il meta delle magie Beh sì Una è magia nera fa danni agli altri Una è magia bianca E ti da un bonus Sì e Grazie a cazzo Cioè nel senso Come le usiamo una e come usiamo l'altra Con Y o Eh sì Con X o B scusa voglio dire Io non ce li ho scritti i due tasti Cos'è il boschetto? Come no? No Wow Non mi dire che stai ruotando Figlio della merda Bastardo Infame Basta girare Ok Ha ruotato Chi era che era ruotato a me bastardi? Però l'ho fatto ruotare io a voi Perché sono una merda Turutututuru Niente ormai nulla sta più Nulla sta più Nulla sta più Nulla sta più Nulla ci sta più Mi sto infognando duro Temo Eh tutto giù Guarda No ormai Sto infognando Stato niente dritto Avete rotto il ca... Cosa fa il boschetto? Avete rotto il ca... Il boschetto ferma tutto Il boschetto blocca tutto Se ne sbaglia Quello che fate voi Mi sa che rende le cose più scivolose Si blocca a noi nel senso... Oh porca puttana Nooo fermo Nooo Ciao Oh il boschetto scivolato Oh mio dio no Oh mio dio no Nooo Noo il palloncino sei stato Ho perso tutto Sono ultimo All'improvviso È bastato poco e sono ultimo Vai giù stronzo Ok Io sto provando la tecnica a Norri Eh... Fermando Vai! Noo c'era! C'era cazzo! Ah... Mi è caduto tutto Ma succede? Caputo C'era la cazzuola Oh! C'ho il bonus super turbo minchia questo Fico Il palloncino è carino No raga nooo Figli della merda Vi odio Come non l'ho mai odiato nessuno Una volta vi chiamavo amici Nooo ho sbagliato tutto Nooo non farlo Nooo Ti prego Non sul traguardo No eh Questa è una sofferenza ragazzi 2 1 E chiudi sto cazzo di torre di merda Vaffaccola Ok Il boschetto è scivoloso Edo 3-4-2017 Va zetto come tenta di lamerare sfidando le leggi della fisica Si a un certo punto abbracci il caos e non puoi farla nemmeno Cioè dici basta Metto le cose a caos e vediamo in quanto riescono a resistere Sorpresa non resistono Sorpresa no Ok E' carino Si si sta per iniziare Via Pronti Pronti Ora sappiamo tutto Triget Towers e Tetris però bastardo Esatto Un'ora di live ancora non ho parlato di cazzi Nuovo record mi sono perso qualcosa No non abbiamo parlato di cazzi No no direi di no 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 Si siamo a cazzi da un po' A cazzi A cazzi Sì sì Alfa privativo Si vede che me ha fatto il classico Sì Ho fatto tipo 4 Una roba del genere La merda proprio La merda proprio ho fatto No perché ho voluto fare il figone e non ha funzionato 5 ho fatto 5 ho fatto Allora sai che alla fine se facevo cadere tutto avevo vinto Avevo pareggiato Vabbè fa lo stesso E vabbè ho voluto fare troppo il figo e non è andata bene In questi sono qua L'alfa privativo è la cosa più bella di sempre Divelo un po' ma te Neeeeee Neeeeee Si è bello mi piace quella la gioia con cui vivono questa esatto Infatti si sentono i fantasmini I fantasmini gli omini alla fine verso la fine Tutto così eh In realtà poi Avevo le magie da fare a casa adesso sti stronzi Magiaaa Mi triggerare con Franchino Franchino Chi è la merda atomica? Schivato il palloncino Avete rotto il ca... Che cos'è sta roba? Però è figo potrebbe funzionare Potrebbe funzionare Potrebbe funzionare No No Evidentemente no Non ha funzionato Se uso le bolle che cosa sono le bolle? Nooo Se è un dito incluso Che figlio di una bolla E poi la fai cadere giù E' figo la bolla Donna quanto? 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 La bolla è figa Sì sì No No Caos Abbracciamo il caos È arrivato il momento Di già? Micchia siamo lontani Micchia ma abbiamo appena iniziato Sei come in Isaac quindi Non è colpa mia È colpa vostra Che è la merda duomo? Ho provato a farla rimbalzare Oh cazzo Oh cazzo Ho proposito di merda duomo Però Vabbè va giù Potrebbe essere utile Ah no finchè non lo metto rimane lì Il punto interrogativo? E' casuale? Sì È valetudo Ok Qualcosa No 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 Così si fa guarda che bella torre la mia Non regola più anche a me Sì Ho riconosciuto lo stile di un ingegnere Ho palesemente non pareggiato un coso Ho fatto una strage Ho fatto una strage È dramma È dramma È disagio e delirio Sono giù Sono ultimo Ero primo Sono ultimo Oddio In equilibrio Guarda ma avete stabilizzato tutto Cazzo Reggi Reggi Cazzo Reggi No La merda rosa Tutto va giù Così Classic Mac Vintage Mac quindi Cazzuola Vai con la cazzuola No no Stai Sul lato Sul lato Puttana tua No perché sei girato Madò Sul lato sul lato Puttana tua mamma Mi è piaciuto molto Manuto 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 Perché sei caduto in un imbuto Allora Allora ti è piaciuto Allora ti è piaciuto Ciao No questa ma questa non finirà mai per me Giaca È un inferno che non finirà mai No No Ciao No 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 Mi rifiuto Però è arrivato io cazzo No Mi rifiuto No Io me ne vado Ciao No Ma Ed è morto Ci sei Ed è caduto Infatti mi sembrava non parlassi da un po' ma Ma chi piace la magia? A Geova? Ah ragazzi Cazzo Reggi sì in effetti potrebbe essere una frase Eh Un'implorazione più che una Cazzo Reggi Sì È una preghiera diciamo Ah Può essere una preghiera Una pireghiera? Una pireghiera Una pireghiera Una pireghiera Come se uno giapponese Pireghiera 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 Dive che ci sta No Non ci starà mai Questo è tutto qui per consolidare la base Ci sei? Non vedo Mi sembrava di averlo sentito No Ho fatto una puttalata Che ho Cagata del secolo Però voi siete davvero dei simpaticoni eh No Cade giusto Perchè Oh vaffanculo Perchè i fantasmini Oh ma merda No dai Porco Stai su Sono morto In tre colpi In tre colpi Sono morto Spettacolo Vada boom In tre colpi Va che bello Olle Ed è di nuovo Cosa per tutti Ah no vittoria Ah perchè tu ne hai fatto uno in più Ok Ok Sì Non vorrei dire ma tutto questo per il bullshit del solito che fai cambiare la torre ma conta David David esperto di turkey towers David architetta Che vengono A spostarti il pezzo Te lo sollevano al centro e ti sbarrellano tutto l'equilibrio che hai trovato Cioè se cazzo di dialogoli vengono qua rubando il lavoro dei nostri maghi E questo? Dove me lo infilo? Su per il bus La voglio un'idea La voglio un'idea Ma per il bus proprio Cazzo me lo infilo questo Allucinante Improbabile Ma se lo infilo il cazzo Ah che disagio Non mi piace la mia idea Che disagio Ok Forse si No sono un coglione Uno due tre quattro cinque sei Ti prego stai Stai No ti cade Stai lì Non so che ti cade Stai lì Fermo Fermo lì Architetto Sì Ok E questo ora? Eh niente Mettilo Eroi Ce la puoi fare No Non ce la so Ci credo Io credo nel cuore di questa torre Eh sono ancora dentro eh Sono ancora dentro e forse No qua non ci sto No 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 quindi ci provo così Sì No ho sbagliato tutto Ho sbagliato tutto Va bene Ok Senti Che odio Sempre di uno sotto E beh ma è così stretto Lo spazio che finisce sempre per uno No di due sotto No sì sì Sempre cioè Almeno per arrivare secondo no Ah Sempre terzo con un punto in meno No Questa è la più bella Calzo di cane completo Che poi finisce nel delirio è quello perché per un po' riesci a tenere una logica che non entri nel mondo del caos ma Ecco già sbagliato Ah C'è il primo che prende la magia e ti manda tutta troia Ciao Ciao Sei partito col bot Però ci sono messi bene Guardate che Spettacolo Allora Allora mettiamo Mi piace Ok Oh va che struttura Va che struttura Va che roba Va che roba Tetris Master eh fighette Oh bolla Ma minchia di bolla ti venisse No Porca di coda No non ha fatto danni Non ha fatto danni In culo In culo Allora Perfetto Ci siamo Ora non so più come metterla la roba però va bene Si Norri Stai vedendo cosa sta succedendo Vai con l'incastrello Sono più concentrato su quello che cazzo sto a fare porco Si No Ah grazie per avermi dato il tempo per buttarla nel cesso Ok perfetto a posto Anche questo ho avuto No non mi interessa Ciao Ok Ci siamo La minchia di Oddio Ciao Basta con sti cazzo di affari enormi avete rotto la nerchia I cosi enormi sono la paranoia del mare scusatemi tanto dei problemi No porco Me ne ho finito Raga Ma sono tornato alla base Non voglio dire che mi state sul cazzo ma in questo caso ragazzi Già l'altra volta ci hai detto mi state sui coglioni cosa ci hai detto l'altra volta? Ma perché a volte c'è la neve? Voi lo sapete Cioè la neve è una cosa totalmente random La neve? Non ho idea Si io ho dei blocchetti con la neve sopra E questo? Questo è quello che ho fatto io No ma è che te hai Mi piaccio Scugia Scugia la roba Scugia duro Cosa ho scelto? No i blocchetti? I blocchetti a tema natalizio Ah Nella selezione del personaggio Ma non è che scugia Scugia durissimo Scugissima Ma che figata la madre Quindi da così fastidio Minchia quanto scugia Oh mamma mia quanto scugia Minchia quanto da fastidio Ormai c'è del ghiaccio carino Minchia quanto da fastidio La userò spesso Si ma la prima volta che la vedo Oh non c'è lui ci resta perennemente Ok Oh Dire che No la cazzo di bolla di merda Ma porco Si Ha chiamato signora Riuscire a far vestigliare mech E' uno dei miei achievement della mia vita Basta Come sta nerchia da fare No Avete rotto i coglioni No No Mi venisse No Cosa? Avevo capito? Porco No Ma quello non è su Dov'è su quello? Ma che bello Non capite l'ingegneria Di Renzo Piano Abbiamo studiato assieme Ma la faccio Ma la faccio Comunque Cioè io tutto ben Sto preciso lui a caso Cos'è? Siete infortunati perché non vi sono capitati i livelli con i fenomeni atmosferici Dovevi metterli in verticale eh si Aspetta Era un po' veloce Prima io qua son partito male ed è stato Non so se avete notato la mia No ha caduto Da quando cado hanno messo così? Da quando il signore è il mio pastore cioè The lord is my shepard Ti aspettavi Norri? Bestemmione rotante Eh si lo so però Sai Non posso Mi hanno detto che non posso Sì Qualcuno Ti ha detto che non puoi più farlo Mama said Che cazzo è questo? Io lo faccio Sappiate che sto per fare una cosa che potrebbe provocarmi Sono morto Il delirio Io ho lanciato i fantasmini Sì vabbè allora i fantasmini poi Il cazzo L'affianco No vabbè che ha messo il coso velocissimo che Io Ecco cos'è Da quando ho eliminato? Allora sì ero io Ah perchè devi metterlo bene piano piano questo? No così è per metterci la punta direi Porco Sembra seconda Ma perchè sei arrivato terzo? Ah ma non vici scusa chi ne ha di meno? No Non è come il golf No è chi Questo è questa con il massimo è chi resiste per ultimo Io odio Comunque mi piace nel senso Sì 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 A parte il il bestemmione rotante che è sempre lì pronto con questo gioco È bello È un gioco che ti riferisca il tuo canale Io non lo so in live È il tuo canale Devi stare molto zen Devi essere zen Devi stare calmo Hai detto che non sei in live? No Ti è saltata la live? Ma no io potrei dare l'accesso da un momento all'altro Ah non sei in live di tua sponte Ah ok non capivo Non sono in aperto io nel senso Ah ok Però eri aperto prima nel senso In un altro senso Raga ma succhiate cazzi ma pesanti Sì Ha dato fastidio la bolla Norrie Quanto mi sta rispettando Il palloncino ormai io ho trovato il metodo È il metodo proprio meraviglioso per schivarlo Io ammazzo il battoncino Qua sta per cadere tutto da me Sì Un po' triste Non stai notando la mia torre Ohhhhh Ciao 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 Non è proprio un capolavoro di ingegneria Ecco diciamo Però non molla ecco Partiamo dalla base Ma colla ma non molla Noo tua ma... Quanto ingoi a tua ma... Quanto? No dai cazzo lo stavo appoggiando dai Io lo stavo appoggiando cazzo Raga ma avete fatto una piattaforma del dio Sì Sì anche a me il blocco gigante Io ho fatto una cagata Ho fatto un errore clamoroso Eh certo Ce l'ho tirata a me ma... Grazie per il blocco gigante ragazzi Ho fatto una boiata Va che storia Mi sono compromesso tutto Va che storia Beh Ma faccio... Creo caos io adesso Ehhh Nooo che falle Ho fatto una cagata Dammi una botta per cercare di tenerlo dritto Non ti aprire E sta... Sta cazzo Oh! I'm alive No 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 Che cazzo C'è proprio disperazione o no? Questo è proprio il... Si ruota anche a caso Quanto ti odio! Eeeh Non hai scivolato niente Rimane tutto dritto Ciao Zetto Io sono tutto storto Noo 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 Palloncino Ciao palloncino C'è il cazzo del palloncino C'è il cazzo del palloncino Io cioè sto cercando da storto Di mettere sulla roba Ma... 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 Cioè Mecca è un punto di partenza più in alto perché è bello E c'è... No c'è il bonus che te lo dà Resisti verda No Non hai resistito Ci ha provato eh Non è che non posso dire che non ci ha provato No Ci riprovo No ho sbagliato 2 1 I win Il blocco gigante dove è finito? Glielo metto in punta? Guarda Iezè Glielo metto in punta A me ha buttato giù mezza torre Glielo metto in punta Plup Ienze Tolliamo lì che ci guardiamo e ci facciamo ciao Dammi una botta per cercare di tenerlo dritto Sì Ma taffacca dice giustamente Norvi Io bestemmirei Grazie Avete la mia... Ma Norvi è studiato in ingegneria Non vorrei dire... Ma raga io non ho mai fatto niente di tutto ciò Volete capirlo? La torre di Edo è una torre non euclidea La mia torre era il male dell'esistenza Allora già andiamo Già andiamo Già andiamo già male Quanti... Quanti... Giochi di parole Quanti... Quanti doppi sensi abbiamo usato In questa live In questa puntata Io sono andato diritto senza doppi sensi Tocchiate cazzi punto Punto esclamativo userei dire anche Ho già sbagliato l'inizio Sicchiate cazzi punto esclamativo Il problema di questo è che se sbagli l'inizio ti sei condannato la vita Sì perché perdi vita così al volo Che è quello che ho fatto io prima No meno che sono No avete rotto il cazzo Sì sono d'accordo Non so come ci si sente Posso dire che è meglio perdere questo di sicuro invece che rischiare di perdere tutto? Ciao Sì Eeeh ciao No io consapevo che avrei perso tutto Ho perso Ma porco Ma porco ma porco No no ultimo l'ultimo Sì Morite Bastardi Mi sta detto Che sono un pezzo gigante Chi che ha messo il pezzo gigante E la velocità aumentata super- supergliotopo che lo ammazzo Io un pezzo gigante Io una velocità Però durata un pezzo Prima da me era durata un'ora A me il pezzo dopo è bastato per spaccarmi tutto La velocità mi ha fatto Cioè tre pezzi a velocità allucinante E questo? Bello No certo No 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 ma Davvero Grazie Grazie mille Beh ti dà una base da qui su cui partire D'accordo Voglio vedere se funziona come te Io pensavo che è rampicato Eh Nori ci stavo pensando anche io sai Ma lo puoi mettere dopo o no? Io va bene il dubbio lo tengo così Che non si sa mai esatto Avevo ragione avevo paura che succedesse E infatti è successo Io non so cosa ho fatto ve lo dico Oh mio dio No no Dimmi che ti infili dimmi che ti infili dimmi che ti infili Ok No sul serio come cazzo hai fatto lì? Ma che io? No Nori Non lo so Come cazzo hai fatto? Eh Anni e anni di seghe Perché non saprei come giustificare in realtà Nooo Ciao Zero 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 Mi è caduto tutto Ciao No In questo ci vuole strat Anche ci serve anche pack No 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 Secondo ma vaffanculo Uiii Yeah Bastardo Eh una volta dai una soddisfazione Grande Beh io non l'ho mai vinto Potevo vedere anche la soddisfazione Dimmi che ti infili dimmi che ti infili dimmi che ti infili Nori 3-4 2017 Mi state segnando tutti i giochi di parole? Vogliamo cambiare modalità o robe? Ma no intanto sono quelle eh Allora aspetta facciamo una cosa Andiamo un attimo al menu Così ci scegliamo anche il fantasmino che ci casa E io ricreo Ma io ho Ok Perché c'è una piccola tempesta Che non so cosa sia Sì Credo ci sia il vento che ti Seleziona modalità direi Comunque c'è Competizione Sopravvivenza E rompicabio Casuale Metti quella con Speciale bravo Eh infatti Metto speciale Casuale casuale O cos'è Casuale speciale Ma va bene ai 6 Quale può essere anche facile Casuale Speciale Torneo maxi Il primo che raggiunge 12 punti Poi finiamo Mettete gli eventi atmosferici Eh l'ho messo adesso Eh viva non sei felice Ma veramente per te Vedermi bestemmiare Eh sono ragazzi Solo eventi atmosferici Comprate questo gioco Potete trovarlo a un dollaro Nell'ultimo bundle Già con un dollaro Di uscita da giudicare Questo gioco Vi invitati C'è cazzo Dopo tanto tempo Che riuscivano a tirare cristone È arrivato Teki Towers Adesso bisogna arrivare Bisogna arrivare Mac Z Eh oh Ci piace Bisogna arrivare A 12 Bisogna arrivare A 12 punti Con solo eventi atmosferici Ecco adesso sono anche Sulla destra Porca Bello Bello ventoso Io sono il secondo Chi cazzo sono Sono il secondo forse Io sono il primo Io sono il Secondo Ecco ma gli eventi atmosferici Rompono il cazzo Anche mentre scendi A mettere i cosini No Lo ho messo No Solo Quando li hai poggiati No no Fai casino No perché non spacca tutto Quello che voglio fare io Oh lo spa Lo tiri giù Grazie Voglio Non so immaginare Adesso poi Quando si alza La Quando si alza Il cazzo Qua Come cosa succede Quando si alza Si alza Il cazzo No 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 Cosa sto facendo Forse c'è Spazziato Perché Cosa ho fatto Ok Culo ne avete Venito Eh o me l'avete lanciato Con la magia buona E mo E mo Che ho quel cazzo Di quadrato Messo a Coppola di minchia Come lo scrivi Coppola di minchia Ma è scordata Come l'hai messo Come lo levo Come si mette una cosa A coppola di minchia Raccontami Oh Che te Però fai troppe domande Vorrei sapere Sono curioso Di sapere Come si mette Una cosa A coppola di minchia Porco di un Sì Anche a porco di un Vorrei sapere Anche a porco di un Come si mette Io non riesco a costruire Col vento Però ve lo dico Oh il ghiaccio Mi potesse venire Un quarto d'ora Ah no Scusa Z è già venuta No scusa No Col vento Oh la madonna Ciao Ciao Anche il mio Era un murino a vento E' finita bene Sì sì Qua tra ghiaccio E Scherzo Con i murini a vento Finisce male Il vento Non immaginerete mai Cosa succede Clicca qui Che cazzo Sì avete spaziato Sì vabbè Però porco di un Guarda Non si muove neanche Col vento E va bene No Posso dire che il vento Mi sta già tanto sul cazzo Eh ma D'altronde Io non ho notato differenza No Mi portava via la roba Di un'ignoranza Allucinante E infatti Su le cose con ghiaccio Comunque dici Mi è cambiato un cazzo Rompicato speciale I bumper Uuuu I bumper Destra e sinistra Per fare gli incastrelli Paranoia Ma minchia Questo è quadrato Ho sbagliato tutto Anche io Come funzionano L'incastrello paranoia Aspetta A prescindere di chi lo sta facendo Palo Pagano tutti No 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 Eh ma cade Io bumpero pure Ma cade No no Funziona Guardalo Guardaglielo Guardaglielo Non l'ha incastrato Così bene Però Reggi Reggi Aspetta Ma porco C'è Ok Poi Andiamo Stacci Verone La vita Stacce Stacce Porco Perché Non entrano Tutti dentro E Andiato E' entrato E' entrato Ma stai Con fatica Ma è entrato D'altronde Uh E adesso Non chiedere Non chiedere Non mi chiedermi No C'è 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 Rimasto Uh No Dove cazzo vai Puttana Sì Beh Ma cosa hai fatto Guarda Che roba Io almeno un po' di fisica L'ho sfruttata Ecco Aspetta Guarda Io non so cosa sto facendo Ok Oh Oh No No E' ma sacco Ho chiaramente La faccia di uno Che sa cosa sto facendo E' questo Perché quello cade E' questo dove cazzo Lui in filo Oddio Perché cazzo Stai Stai merda Sì No No Che cazzo è caduto No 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 Qua è proprio illegale A me cadeva dieci minuti fa Così Sì sì ma Cioè A me è caduto due Che erano uno a fianco all'altro Ingegnere No Non è vero Ciao Marti Ciao Marti Ciao Marti Con quali versi Esatto Ciao Marti Grazie Ti hai perso la saga del doppio senso Ah aspetta Sopravvivenza Con quale effetto Con niente Effetto cazzo in bocca Di chi non c'ha le magie Minchia Io stavo giocando come se fossi No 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 Ma tua madre quante mi Onda 1 Che vuol dire Cosa state dici Cosa Che vuol dire Onda 1 Che botta ci avete Non ho capito cosa è successo No perché Mi spiega cosa è accaduto Mi ha ridato un cuore Posso rincu Sì mi ha ridato un cuore Base No cosa stai facendo Cos'è starò Cosa sta succedendo Non si può rotare No Era una Ma siete voi Ciao Non ci sono magie positive Cioè non ci sono magie negative Ciao Morto Di colpo Però ti puoi curare Sì quando Cioè ci sono solo magie positive Non ho capito come ti potevi curare Scusa In tutto ciò A me ha dato un cuore Prima Vabbè ma Quando tieni la magia Se inizi a prendere il cuore Con l'oggetto Ti da un cuore Come al solito Torre in modalità Completamente torre Stavo perdendo Stavo perdendo A me tipo A un certo punto è caduta Tutta la base Da solo A casissimo Alla fisica No È arrivata Cioè se è arrivata Un'ondata di vento O sbaglio Ce l'ho avuto a caso Sì mi sembrava di sì Io credevo che ci fosse Una base Che fosse una cosa In background Invece Era Direttamente Un Era proprio qualcosa Di Qualcosa che dava fastidio Quindi è fatto cadere tutto Perché lui entra Fino in fondo Gli entra fino in fondo No a parte tutto Perché A parte A parte gli scherzi Perché No Non può funzionare Edo Esatto Non poteva funzionare Io No Questa non ho idea O forse sì A posto Easy Ok Caga che tensione Veramente Ho sbagliato tutto Porca di quella Eeeh Questo gioco crea Veramente un'ansia Oltre misura Mamma mia E questo Dove me lo metto? Dove Dove me lo metto? No Dove Vabbè Cosa? Ciao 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 Cavone Ah ma perché con lbdrb lo spingi di brutto di lato Sì è un quadretto Porca E merda Sto rischiando Sto per fare una cosa pericolosissima Sono troppi blocchi per la mia stupidità No Hai Mi arrendo Mi accontento Mi accontento Mi accontento Mi accontento Vai Sì ok Uuuuuh Madonna Ho vinto a zetto questa Zettino Piuttosto metterne uno in più Che farlo cadere giù Perché se cade giù Te li alza tutti E te li brucia tutti Se ne metti un in più Ti brucia solo quello Conta quello che succede alla fine È meglio starce Diciamo Starce No Zettino Mettilo tu sulla sinistra Te ne metti più di uno No ci sta Qua ci sta Fatti cazzi tu No Non ci sta Non ci sta No se lo mettevi tutto sulla sinistra ci sta Però mi sa che hai vinto comunque Sì sì ha vinto comunque Ma quindi prendiamo due punti a paremerito Sì che cazzo Direi che ci ho spaziato io in questo Non messi due Ecco Adesso tira di là il vento Oh mio dio no Ma perché solo con questa modalità Dove esserci il vento Porca di quella troia Quanto odio la mia vita A me piace Ma la odi di più adesso Ciao La odi di più adesso O la odiavi di più prima Quando eri nel cesso Rottante Posso essere Posso essere sincero Adesso Tornerei a cagare Non credo Sì sì Ciao No io ho già fottuto tutto Come faccio Io sono già tutto da un lato Io sono Completamente fottuto già adesso Proprio ciaone È bello che la cosa di power up si abbassa Come dire Sei speciale Te la facciamo Alla base Della tua Che cosa ho fatto Mi ha liberato Come quando sei ubriaco E vomiti Che poi stai meglio Ho fatto la stessa cosa io adesso Come quando fuori Sì anch'io Però Io ho tanto alto prima Adesso se la merda C'è troppo vento qua No Minchia ho sbagliato Dato da qui Tira il vento Sembra di essere a Genova Mi sento a casa Sì Io sto per fare una mezza pazzia Ma se funziona Ma se funziona Mi sono salvato la torre Perché tutto Sì mi sono salvato la torre È arrivato È arrivato il mio oggetto preferito La base senza senso Fuori dalle zone Ma solo a te capitano Ste cazzo A me A me A me A maglia Non dico una volta Però non proteggi dal vento Sto No Proprio per un cazzo No no Minchia Tua madre Quanti cazzo Ne ha visti Visti Ma C'è stati Vabbè Ciao Questo non mi interessa No volevo la bolla in realtà Però ho detto Vabbè dai Hanno già sofferto abbastanza Per oggi Ah però Qualcun stronzo L'ho messo comunque Eh chissà che è questa Stronzo Non vedete Goya cazzi Raga Non riesco Goya cazzi È diretto E mi piace Ciao eh Porco il tuo No Goya cazzi È proprio È immediato È una cosa che Ho capito che quello verticale Lo devo buttare sempre Via o mi rompe Che cazzo è No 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 Perché Perché Devo fare tutto In modo che sia Destrissima Perché se no Mangia merda Eh No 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 Su Che Mangia merda È un gradino sotto Ingoiacazzi Ingoiacazzi È sotto È sotto Eh sì Ingoiacazzi è un po' più forte Come in sud Ingoiacazzi Ciao Ciao Tre quarti Della mia torre Vabbè ma dare del coprofago A uno Cioè No Non posso metterne uno Che vola Porco dius Non lo ti ho visto anche noi No Questa è proprio La gara Quando Zetto Non con sé Quando Zetto Bestia No Devi resistere Devi resistere Scusa Ho vinto Scusa Scusa Ma si è abbassato Si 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 è abbassato Si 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 è abbassato Ora boom Ma se manchi la torre che succede? Eh? Se manchi con la torre No niente Tu devi far vincere comunque E che il girone ti viene a cercare Oh vabbè Eeeh Devo dire che Io L'ho evitata Ma l'ho già pensata da un po' La batto da sui Marron Vabbè Minchia Edo Da parte tua No infatti ho detto l'ho pensata ma non l'ho detta Non va bene Ah quindi se adesso faccio Boom Ok Ho fatto un altro colpaccio Adesso ne metto un altro Aspetta Vediamo se ci riesco Non volevo Era difficile Ma ce l'abbiamo fatta Il vaso è stato recuperato Andiamo A Berlino La strategia di Norrie è quella di Folletto Yes Taccio Qui come ce l'ho Un chirpetto dentro Scusa Tranquillo Come glielo metto Come glielo pongo Oggi Che te la pongo Che te la pongo Che te la pongo Che te la pongo La era tipo la canzone No? Giusto? E dire che in bagno era stato Zen Sì sì Ma ma era una persona felice Quando giocava questo game Sdango Ho visto qualcuno schiantarsi Contro il muro Violento Sembrava una puntata Di Jackass Ma ci sarebbe un posto Perfetto per questo Là sotto Solo che C'ho quel cazzo di cosa beccuccio Cosa beccuccio Sì? Secondo te Sanno delle attività serali Delle loro mamme o no? Non so Sì hanno fatto gioco apposta Credo che sia sottotitolo Mia madre batte Madre fai pompini a 5 euro Allora Io potrei accontentarmi Porra Fai contento Va bene Mi accontento Ma uno Io ce lo metto qua Sperando che non cada un cazzo Non cada un cazzo A questo punto Io potrei fare il figo Però potrei perdere Adesso mi spiegate No metto sopra Che fosse fatto Uno o due Due 233 No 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 Ha vinto Ha vinto no Che comunque Caso strano Quello che L'ingegnere Vince Vince L'ingegnere Vinte di tutto questo Tanto fai poco Oh Oh il cancro Oh cancro Ciao Ancora uno Giusto per Per soggellare Soggelliamo dai Mia madre lavora Il sottotitolo Mia madre lavora Con quella della Bethesda Si ci sta No no E la Bethesda La loro madre E questo È il momento Di giocare Il tutto per tutto Esatto Ma mi sa che Io non ho mai pensato La stessa cosa Solo che a me non verrà Non è venuta così tanto bene Allora io faccio la base larga Anch'io Ragazzi Abbiamo avuto la stessa idea Base artica Zebra Oh no Oh no Questo quando cazzo Lo metto Qua Dai ci sta No ho fatto una puttanata Che Non me la perdonerò mai Nella vita Ok Stai lì Stai lì Non c'è fretta Edo Stacce Stacce per favore Stacce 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 No no ci sta Invece ci sta Ci sta E questo Questo È rischioso Ci provi Sto per provare Il colpo zen Della storia Ho tipo Due frame Per farcela No No C'è stato C'è stato C'è stato Due frame avevo Tipo Che Oh sì No Faccio così Quando poi uscilla Dopo che l'hai filato di violenza Che ti preoccupa Minchia No la vera è questa Bush Addirittura uscilli Proprio così potente Lo fai Fai proprio Fai come quando colpisci La traversa Che ti balla anche Cercando disperatamente Ho appena subito Oh mio dio Oh mio dio Io la fisica Direi che la sto sfidando Stai così Spoggiati Bravo Non ho zetto E questo No Questo no Questo semplicemente no Questo Dai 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 Oh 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 Io ho fatto un fallimento critico Proprio Io Guardate Il secondo To put No Peccato Fa porco No io ho fatto un fallimentone Eh ma è che qua Mi sa che battaglia Mi sa che hai vinto tu Oh di nuovo pareggio Eh vabbè Eh vabbè Eh vabbè Eh vabbè 3 stelle a tutti Porco 3 stelle E se non risolvete Scendi a 1 Donna Neck Mi sto vestendo Supervivenza speciale Mi sto vestendo Mi sto vestendo Mi sto vestendo Mi vengo a casa tua Mi vengo a casa tua Ok No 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 bravo Grazie È stata un'ottima idea Grazie mille Perché non era Non era proprio quello che volevo fare prima Quindi questo mi è piaciuto Oh di nuovo la base senza senso Che qua Non so qua Mi ha tagliato un po' di spazio Quindi va bene E avete rotto i coglioni voi e le vostre onde di meta Grazie per la nebbia Ah non vedi la base Io comunque volevo mamma Grazie per la nebbia mamma Vabbè se uno si ricorda più o meno cosa ha piazzato Eh sti cazzo Eh sì Guarda Perché sta andando tutto estremamente veloce Comunque è la mamma del sviluppatore L'ho vista ieri L'hai vista ieri? No Oh vita Dammi una vita No vabbè A me Ma a me Allora adesso Ascolta Quanto veloce Quanto veloce No no io vorrei dire una cosa Quanto veloce Perché se tu hai la base Che cazzo sta succedendo Ma è caduta A un certo punto ti cade a caso No Stace Stace No Sono vivo? No sono stato eliminato No ma se la mette Avevo tutta la base Guarda la metto così apposta adesso Eh? No sai dove dovevi metterla? Su quelli che stavano volando giù Quei due pezzi là Ma c'è una team misteri Se tu hai la base tutta ben fatta Perché deve cadere? Non so cos'era Ma no Sì Il vento Eh che bella questa mano Io sono Ah ok E partire con questo Tra l'altro è proprio Orgasmo Perché dici Orgasmatron Ci sono anche i I fulmini apposta Per farti capire Che non è giornata Che non dovevi giocare Comunque Segmento fisso Per i prossimi 15 Giacca SS Per i prossimi 50 anni Segmento fisso O me O questo Un giorno che ti diamo con Zetto Facciamo questo A ciclo continuo Se lo vogliamo fare incazzare Siamo a posto Abbiamo risolto No ho sprecato Un po' porco Ho sprecato tutto Grazie per il piano E l'ho lanciata a random Non sapevo cosa stessi per fare Ho sempre voluto Ma non è che Non è che poi ho sprecato così tanto In realtà Ah eh Ciao No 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 Dammi il bonus Ok A posto Ora puoi cadere tutto Cosa ho fatto? No Ciao E fu E fu il quarto Non come ne esco da qua Io non sto capendo Isola dalla mia area di competenza Ciao Ma che bella la magia Di ti do un po' di muschio Mamma mia Ma la magia Del ti do un po' di muschio Ti salva il culo Che tipo Almeno hai una base minima Che per dire Il suicidio Ah ok Cos'è? No no Ah me lo vi da È così stronzo Che me lo vi da No no Te ne da altre Di ghiaccio Ciao Si ma se non le piazzi Almeno te Swish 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 Si vede che non hai mai giocato a Tetris Non c'entra un cazzo Oh mio dio Si No come non c'entra un cazzo A Tetris Cosa stai dicendo A Tetris ero bravo io Cosa stai dicendo Willis Oh Ciao Eh va bene Ok Almeno datemi una base Grazie È un grande male Dai che mi libero del ghiaccio Qual cazzo Che ti libero del ghiaccio Cosa sto facendo Io sto cercando di raggiungere il bonus E per il resto frega cazzi Io non ce l'ho il bonus Ciao vento Sto cercando disperatamente di raggiungere il bonus In qualche modo O maniera Fallendo miseramente tra l'altro Dai Dai normi Ok l'ho preso Ho preso No no ce l'ho Sono secondo però Bella con la punta del cazzo Che l'hai messa Si si Sono arrivato quarto Stavolta Vedi Yes Beh più o meno è combattuta Più o meno E che può capitare di tutto Ecco Oh l'incastrello paranoia Il famoso incastrello paranoia E questo Questo va Questo qua Questo va qui Lo vedo più qua io Si Bravo Ok Questo lo vedo qua Ho sbagliato tutto dalla vita No eh Ho provato a fare l'annorriata anch'io E questo lo mettiamo L'annorriata Non mi piace questo incastrello paranoia però Non mi piace questo incastrello paranoia però Non ho fatto una cagata adesso Sono convinto di quel che ho fatto Questo è un ragazzo Eh sì Sai che è quello che sto pensando anch'io Che se lo metto qua cadono in due O te lo sacrifichi No Metterò qua Ciao Guarda adesso che cosa faccio Pazzo Deve cadere Devi meritare di far cadere Non so se hai visto Il silenzio è dovuto a quello Non parlo perché se volete farlo Non credo Non credo che guarda Cosa faccio Guarda cazzo Posso dire pulci È solo l'inizio Adesso non mi ferma più nessuno No Ti devi meritare di far lippa Ti meriti di fare lippa E far volare via tutto Tutto Guarda che bellezza Tutto Non deve Ok Meriti Meriti anche solo C'è Guarda Non ti meritavi nulla prima Guarda cosa sto per fare invece adesso Guarda Chat mi dispiace Secondo quale logica quel pezzo sta tenendo Mac No perché È in pendenza È bloccato Ma quello giallo no Non è bloccato Chat mi dispiace È nel blocco perfetto Con quello sotto No Edo no Ma il cancro Come funziona Questo test di scompetitivo Ci sono diverse modalità In alcune devi arrivare in cima Di veloce degli altri In altre devi cercare di far stare I più blocchi possibili E E c'è Oltre a semplicemente C'è anche la fisica Quindi Come te Gli sono tra di loro Si spostano Hai fatto il golosauro Se ho perso per uno Non mi incazzo però No porco cazzo Ne ho bruciati due Avevo vinto Ma va a far culo Non prende punti Vai da te Avevo vinto Se avessi fatto Il delfino goloso Avevo vinto Ma porco No Posso dire che Questa modalità la odio Anch'io Ma a me non dispiaglio Senza il vento Col vento Senza il vento Si è meno un dito nel culo Con unghia lunga Rispetto al resto C'è con un vento Deve proprio studiarti Una base Inattaccabile Devi essere un filosofo Che prova a contestare un altro C'è Ce l'ha la faccia da filosofo Il mio in effetti Cos'è? Che me la faccia di merda C'avete? Scusate Che pensavo L'aveste mandato voi Quindi mi sono scaldato un attimo Mi sono scaldato un attimo Mi tengo il bonus Solo per le migliori occasioni Tipo Tipo la prossima Perché mi ha bloccato tutto No Chi è l'uomo di merda? Non ho nessuno Te li dà Uomo di merda Che suolo un uomo di merda Che sono vite Ah merda è vero Grazie Grazie No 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 Grazie Grazie Mi ha fatto un effetto Lui che mi ha fatto una catena di morte No Perché cade ogni cosa? E caduto No no Benvenuto nel club Z Guarda Tutto è caduto Sì Ci posso dare Canto tutto Vorrei dire Sono molto Yes Ti odio Che bello però che il mulino è incastrato Cosa stai facendo Mac? Mac? Dove stai mettendo Adesso perdi Vinco io Bisogno di merda Oddio mio Maledetto Mac Cosa dobbiamo come prossimo segmento? Giusto così Cosa dobbiamo come prossimo segmento? Duck Game Mica andiamo proprio Cioè Finiamo male Vogliamo ucciderci Oggi Già che stessi ha detto No alla vita Sì All'odio tra popoli Sì All'odio raziale Io ce l'ho più verso le mamme Degli sviluppatori L'odio però Senza Senza Il gemitino Non posso mettere Gli incastrell di paranoia Non ce la posso fare Lo so E non devo provarci Nemmeno Sto esagerando un po' troppo Di nuovo sto facendo Ho fatto una scappellata No alla vita Sì alla bestemmia Tra un po' sì Sto aspettando il momento giusto Questo dove me lo infilo Oltre che del fio Dentro la golosata dell'anno Questa Aspetta La faccio anch'io Vedo Aspetta No Io mi sono rifiutato Prima La potevo fare Ma ho detto No No Però ho detto No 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 Se ci riesco Ci ho creduto No Non sono riuscito a permettere Ci arrivavi di lunghezza Tantissimo E ho fallito Mi sento un cristiano Che ci crede tantissimo Un cristiano Ma non c'è Ma in realtà Dio non esiste Abbracciami No Cosa hai fatto Non è che stanno facendo i fattori Ma non ci capisco un cazzo Perché diventano tutte le rocce Io pro No Maximum Stai fermo Passaci C'è passato C'è passato Non ci posso credere Ok Golosavo No Non fare il golosone Metticelo sopra Mettilo sopra Mettilo sopra No non ci sta Cazzi suoi Va bene Perde un tot di punti Ne perde due Potevi tranquillamente perderne uno Invece che due No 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 Volevo Se si gioca Si gioca per lo sport Per la competenza Per lo sport No maledetto Avevo vinto tra l'altro E io te l'ho detto Eh Avevo vinto tutto Non è che non te lo dissi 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 Non è che non te lo dissi Lì c'è lì c'è Bastard team Siamo A me piace Stavo pensando Ma se fossimo tutti contro me Che su da game Ma perché Ma perché Scusa Cosa ho fatto di male Scusate Ma Cioè Se vinco Ce l'avete con me Se perdo Mi rompete Succede Se l'avete con me E che cazzo Cioè Non so Io Cioè Per una volta che vinco Ho trovato un gioco Nel senso Ho appena aperto Il mio inventario degli oggetti Su steam E mi dice L'inventario di Mazinga Z Attualmente è privato Ma sono io Mazinga Z Che gioco regaliamo Che mi penso La domanda Fistful of Gun Carino Succede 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 Succede